Quando ero piccolo io si usava andare a letto presto per la notte dei morti, perché venivano i fantasmi dei nostri cari che scendevano dal cielo a farci visita. La mattina a svegliarsi era una festa, si cercava in tutta casa, nei posti più disparati, alla ricerca del regalo. Poi ci si vestiva di tutto punto e si andava al cimitero a ringraziare e ricordare quei defunti che ci avevano portato tanti doni e ci avevano fatto felici. Sono alcune delle parole dello scrittore Andrea Camilleri che ricorda le festività che chiudono il mese di ottobre ed aprono il mese di novembre. Una folla gremita, tanti genitori e tanti figli stamane da Agrigento, tutti a rendere omaggio ai propri cari, ai propri amici scomparsi. E stamane, alla presenza delle più alte cariche istituzionali e religiose, la messa per la commemorazione di tutti i defunti, o, secondo la dicitura della Chiesa, la commemoratio omnium fidelium defunctorum. Presenti stamane il sindaco di Agrigento Lillo Firetto, il prefetto Nicola Diomedi, il questore Maurizio Auriemma, il capitano della capitaneria di Porto Empedocle Filippo Maria Parisi ed il vescovo Francesco Montenegro che ha presieduto la funzione religiosa. La commemorazione dei defunti è un atto assolutamente di civiltà. Nei confronti di coloro che ci hanno preceduto dobbiamo conservare rispetto, memoria e anche affetto rispetto alle persone e rispetto alla vita umana. L'impegno che abbiamo quotidianamente, oltre a onorare i defunti, è quello di fare di tutto per preservare la vita delle persone, quelle che insomma, quotidianamente ci sono i servizi delle forze dell'ordine, delle forze di polizia e di tanti altri reparti e comparti delle istituzioni statali, sono tutte prodigate, è giusto dirlo credo in questa giornata in cui commemoriamo i defunti, dell'impegno che quotidianamente si svolge per tutelare e preservare la vita delle persone, di coloro che in questo momento vivono su questa terra. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, il Signore sia con voi. Fratelli e sorelle, per celebrare degnamente i santi misteri in questo giorno in cui ricordiamo i nostri cari e tutti i defunti, mettiamoci davanti al Signore e riconosciamoci peccatori.